Sasso, carta, formici Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci Ora siete miei Non mi siete Ok, ok, è il momento Mi sono nascosto bene Non mi troverà mai Dammi per me No, uffa, sei sempre il solito Ah, vabbè, ora tocca al piccolo set Monellino, dove sei? Sono goriosa di me Non mi troveranno mai Sari, sono preoccupata Non riesco a trovare Sidi Non ti preoccupare Ti ricordi il nostro segno segreto per ritrovarci che ci ha insegnato il babbo? Sei vero ricordo Quando andavamo nel bosco Ma perché ci mettono così tanto? Mi hanno abbandonato? Ho paura Mi sono ormai Mi sono ormai Mi sono ormai Aiuto Senti Aiuto Grazie a tutti.